Miglio, seconda tris, due ritiri, Atos dei Veltri e Barolo Griff, restano in 8 dietro l'autostart, Zebudo WF, Country Matley, Barcellona San, Abramo Petral, Aura del Ronco, in prima fila Uragano Nero, Dark Angel Fee e Bumpit of West in seconda. In chiusura i favori se li contendono Abramo Petral e Uragano Nero. Macchina che comincia ad accelerare, partiti in questo momento con la velocità di Barcellona San che si oppone a Abramo Petral che insiste. Barcellona in vantaggio, Abramo che attacca, arriva la curva con i due sempre alle prese. Abramo Petral insiste con decisione al largo di Barcellona San che si difende lungo la corda, 200 metri in 14,5, i due seguiti da Zebudo WF. Poi Aura del Ronco. Barcellona San respinge l'attacco di Abramo Petral e completa un quarto iniziale in 29,4. Abramo di fuori alla corda Zebu WF. Insiste nuovamente Abramo mentre avanza dalle retrovie Uragano Nero che va a fare la seconda pariglia. E addirittura insiste, viene via in terza ruota dopo i primi 600 di gara, con Barcellona San che li completa in 45,9. Uragano Nero però viene a dare un'altra un altro deciso attacco al battistrada Barcellona Nera Barcellona San che si difende. Uragano Nero insiste però al suo esterno, a contatto rimane Zebu WF, calato invece Abramo Petra al chilometro nell'ordine dell'1.16,3. Uragano Nero insiste, a largo c'è anche Bumpit of West. Siamo a 500 dall'arrivo con Barcellona Sun che si difende da Uragano Nero, a contatto Zebu WF, poi Bumpit of West che per il momento non riesce a intervenire. C'è anche il tentativo di Dark Angel Fee in terza ruota. Intanto Uragano Nero preme ancora su Barcellona che replica, i due seguiti sempre talonati da Zebu WF, retta d'arrivo. Si presenta Barcellona Sun in vantaggio. Uragano Nero insiste al suo esterno, Barcellona però si difende, Uragano ci riprova, ma Barcellona si difende e sul palo forse Uragano Nero copre l'avversaria, è un arrivo strettissimo sicuramente. Barcellona Sun alla corda, rivediamo, Uragano Nero di fuori. È una bruttissima foto che forse Uragano Nero, ma non lo so, è davvero durissima. Uragano Nero forse riesce a far sua nelle battute conclusive, ma è una mia impressione, anche se ora col fermo immagine siamo confortati dalla immagine che ci viene proposta e Uragano Nero dovrebbe aver pizzicato sul palo Barcellona Sun, quindi Uragano Nero e Lorenzo Baldi. Ci sarà foto, ma dal fermo immagine non dovrebbero sussistere dubbi. Lorenzo Baldi per conto della società allevamento Lorenzo Baldi e della scuderia Brown di Eva Montone.